sempre esercitato un discreto fascino sui compositori. Una volta alle prese con zampilli di fontane, una volta alle prese con increspature di onde, alle volte invece addirittura impegnati nella resa onomatopeica, per esempio, di un mare in tempesta. C'è chi con l'acqua invece ha proprio composto delle musiche, per esempio l'americano John Cage o il cinese Tan Dun. Anche l'acqua è stato il pretesto per la composizione di musiche che nulla hanno a che fare con l'acqua. Per esempio, George Friedrich Handel compose non una, ma ben tre suite intitolate Water Music, cioè musica da suonarsi sull'acqua durante le passeggiate, chiamiamole così, sul Tamigi del re Giorgio I. Ma come detto, ci sono anche compositori che hanno tentato di rendere onomatopeicamente quelli che sono gli andamenti dell'acqua. Fra questi Franz Schubert, il quale scrisse un lied tra i suoi più belli, Auf dem Wasser zu singen, cioè da cantarsi sull'acqua. E nell'accompagnamento strumentale Schubert prevede una successione di duine, cioè due note alla volta legate, vicine, proprio a significare queste piccolissime onde che si creano a causa del movimento dell'imbarcazione su un fiume, su un lago, visto che si parla di boschetti. Prima di Schubert, Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart scrive un'opera, Così fan tutte, in cui c'è un terzetto, due soprani e basso, che cantano le parole soave sia il vento, tranquilla sia l'onda. E in questo caso Mozart, prima di Schubert, compie la stessa operazione, cioè una serie di note a due, legate, vicine, proprio a significare una barca che si allontana. Sono due giovani ufficiali che stanno partendo, per finta, ma questo è un altro discorso, partendo per il campo militare.
Così Mozart, nell'accompagnamento orchestrale, descrive questo moto ondoso, queste ondine che sono provocate dall'imbarcazione che sta solcando l'acqua. Ondine, ma Ondine è anche il titolo di una composizione di Maurice Ravel, uno dei tre pezzi che costituiscono l'opera Gaspard de la Nuit. E in questo caso al pianoforte è affidato il compito invece non di rendere una calma o insomma una leggera increspatura delle onde, bensì qualche cosa di ben più, diciamo così, inquieto. E cioè ci sono arpeggi liquescenti, se vogliamo, che vanno in alto, che vanno in basso, sono legati dal pedale del pianoforte. Insomma, è tutto un altro modo di vedere l'acqua. Schubert, Mozart, Ravel, ma l'acqua è entrata di diritto anche in tutt'altri repertori musicali, anche nella cosiddetta musica leggera, soprattutto per quanto riguarda ovviamente i testi. Era il 1969 quando Mogol scriveva un testo che sarebbe stato musicato da Lucio Battisti. Acqua azzurra, acqua chiara. La canzone arrivò terza al Cantagiro di quell'anno e vinse il Festival Bar, con ben 343.984 preferenze. Acqua azzurra, acqua chiara. Acqua azzurra, acqua chiara, con le mani posso finalmente bere. Nei tuoi occhi innocenti posso ancora ritrovare il profumo di un amore puro, puro come il tuo amore. Da quando ci sei tu, tutto questo non c'è più. Acqua azzurra, acqua chiara, con le mani posso finalmente bere. Acqua azzurra, da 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 da.